Popolo di Gnomburloni, da oggi facciamo parte delle merendine Kinder e Ferrero! Noi siamo di Gnomburloni, dei simpatici allegroni E viviamo nella natura, oh che gran felicità Amiconi, che schiacci ne facciamo E per farti più contenti, dentro i pacchi ce ne andiamo In regalo subito nelle merendine Kinder e Ferrero, 16 Gnomburloni da collezionare Uno per pacco!